Il fratticento è che odio il mio lavoro, da con quanto amore mi dedico al grigoro, e quali di potere ancora pochi ore, poi gli sarò il tesonatore. Il mio pinocchio è male, pareti arcianare, di ordini costruiti su scala industriale, di me non farà mai un cavaliere del lavoro, io sono un'altra razza, sono un buon parolo. Non scendere le scarpe, ci metto più attenzione, sarebbe imperdonabile giustiziarmi sui.